E' il creme? Si signora La tua storia di che parla? Parla di un re nel suo castello e di un cavallo magico Sono mesi che prometti di portarla una volta al lavoro con te Ce la porterò, ma non oggi Va bene, sali E' bellissimo Bellissima, anche a me piace Mi licenzi? Sei il più bravo allenatore di cavalli e il più sfortunato Non me lo posso permettere nella mia scuderia Non correrà più? No, ma forse potrà camminare Sei una grande campionessa Quando correvi tu la terra premava Il cielo si apriva e gli uomini si facevano da parti La strada per la vittoria Riesce a tenersi in piedi Non ne riempire la testa di illusioni Le illusioni sono tutto quello che ho Se non ci fosse stata Kayle con me Avrei lasciato che abbattessero il cavallo E adesso avrei ancora il mio lavoro Kayle Non è un cavallo da corsa qualsiasi E' il nostro cavallo Ho letto la storia che hai scritto Quella storia è la stupida del re Mi è simpatico quella stupida Io voglio tanto bene a quella stupida Da Eagle Pictures Sai che cos'è un sogno? Questo è il sogno di Kayle Ho registrato sogno ad ora a nome tuo Ora le decisioni spettano a te Voglio che mi aiuti Io che ci guadagno Il 10% 20 15 Allora Lui le ha dato una possibilità Il signore Kayle Crane? Sono io Kayle Crane Sali sulla sedia E' sempre più veloce Più veloce Dici che può gareggiare Lei le ha regalato un sogno E' difficile ma Perché no? Hai mai visto un bambino così felice con un cavallo? Tanto tempo fa Carl Lassen Da Cotta Tammy Corri forte sogno ad ora Corri per il mio papà Si merita una grande corsa DRIBUR